Cari Salvini, basta, basta, se a te non ti sta bene l'Italia, vatti nell'altro paese, via! Salvini, quando mi hai chiesto, tu mi hai chiesto in Italia, vatti via, vai via all'altro paese, qua noi siamo italiani, ci possiamo cacciare via, noi stranieri dal tuo paese, smettere, abbiamo i figli Salvini, abbiamo i figli e ci abbiamo. Vatti via tu Salvini, noi noi, capisci?